Che tanta parte dell'ultimo orizzonte al guarda giù, ma sedendo e mirando intermerati spazi di là di qui e soffrono i silenzi, io nel pensiero mi fingo, oh e per poco il corno si spavora, è come il vento, oh tutti, tra queste fronte, io quello infinito silenzio a questa voce va comparando, è messo qui all'eterno e le morte stagione, è la presente, è viva e il suon di lei così, in questa immensità si annega il pensiero mio che naufragarne il mio dolore in questo mare, diceva Matilde Manzoni, quella bambina rossa di capelli